Prendersi cura del malato moltiplica gli effetti delle cure mediche. Non è un semplice slogan, ma un dato di fatto constatato da quanti operano in ambito sanitario. È il punto di partenza del 38° corso per volontari ospedalieri organizzato dall'AVO Tigullio Est, che ha preso il via con la lezione introduttiva guidata dal direttore generale dell'ASL 4 Paolo Petralia. Curare significa erogare dei servizi, ma soprattutto significa stare vicini, prendersi cura degli altri. E questo è esattamente ciò che fanno i volontari dell'AVO, facendo servizio, come loro lo chiamano, ed è tale, presso gli ospedali, presso l'RSA, nelle strutture dove c'è sofferenza, solitudine e dolore. I 6 incontri in cui si articola il corso saranno ospitati all'Auditorium di Villa Sottanis a Casarza Ligure, grazie alla collaborazione col Comune che sostiene questa iniziativa. Abbiamo visto durante il Covid come sia importante che le persone non restino sole all'interno non solo degli ospedali, ma anche delle strutture del nostro territorio. Quindi grazie a tutti i volontari, iscrivetevi, fate del volontariato che fa bene al cuore. L'impegno attuale dell'associazione nel Tigullio di Levante è su 3 strutture ospedaliere e 4 residenze per anziani. Nell'ospedale di Sestri Levante, in quello di Lavagna, compreso pronto soccorso, nella RSA di Chiavari, poi in 4 strutture di residenza. È un bel impegno perché siamo pochi. Il requisito richiesto per diventare volontari è semplicemente quello di donare 2 ore del proprio tempo per integrare quel percorso di cura che le sole medicine non possono garantire. 2 ore che noi doniamo, quello che ci ritorna penso che non sia conteggiabile in ore, perché ritorni con una ricchezza che non vedi l'ora che siano le 2 ore successive che tu possa dedicare. È più quello che riceviamo di quello che possiamo dare, però possiamo dare tanto.